State tutti bene ragazzi Obito Kakashi No Smettila Non serve a niente Sai Credo che sia giunta la mia ora Ho la parte ditta completamente schiacciata Non la sento più Maledizione Non è giusto Perché Obito Maledizione È colpa mia Se solo ti avessimo dato ascolto fin dall'inizio Saremmo arrivati prima E tutto questo non sarebbe successo Come capitano io Sono un fallimento Ah già a proposito Non me ne sono dimenticato Sono l'unico che non ti ha fatto il regalo per la tua promozione Sei diventato Johnny Ricordi? Ho pensato molto A che cosa potevo darti Adesso finalmente mi è venuta un'idea Sta tranquillo Non ti sarà d'intralcio Il mio regalo è utile Ti servirà Voglio donarti Il mio sharingan Te lo meriti Forse la mia famiglia non sarà d'accordo Ma non mi importa Perché tu sei un mio amico Un valoroso Johnny Ti prego Kakashi Questo è il mio ultimo desiderio Ti chiedo di accettare il mio dono Rin Adesso tocca a te Deve aiutarmi con le arti mediche Preleva il mio sharingan E trapiantano nell'occhio sinistro di Kakashi Quello che è stato colpito Kakashi Avvicinati a lui Bisogna agire alla svelta Avanti amico mio C'è poco tempo Così sarò per sempre il tuo occhio E vedrò anch'io il futuro Insieme a te Sei ancora vivo E' certo che sei davvero testarto Però Si vede chiaramente che sei alle prime armi Sta piangendo come un poppante Molto bene ragazzino Fatti sotto e facciamola finita Il suo sguardo è diverso rispetto a prima Ti prego Kakashi Inditi cura della nostra armi Te lo prometto Te lo prometto Mille Falchi Mille Falchi Mille Falchi Mille Falchi Mille Falchi Mille Falchi Mille Falchi